Lo so là Non è mai una mamma Tienisi Un po' timido però questo vittico Posso ullarlo? Posso ullarlo? Posso? Posso ullarlo vero? Posso ullarlo? È morto? No, quella è la voce L'audio è la voce Ma che le bevacuiamo Ora? Ora si rivette un ollo Giuro che esploro Perché non ce la si fanno Secondo me ti mette troppo Figo Cioè tu non l'hai visto? Mi sono rincomantinata con Mako Yamato No, non l'ho visto La mia volta nella posizione di ollo Che fai? Che ricordo Che ricordo Che ricordo Che ricordo Che ricordo Che ricordo Che ricordo